SCOMPARSI I morti senza tomba, le tombe senza nome, e anche i boschi naturali, le stelle nella notte delle città, l'aroma dei fiori, il sapore dei frutti, le lettere scritte a mano, i vecchi caffè dove c'era tempo per perdere tempo, il calcio di strada, il diritto di camminare, il diritto di respirare, i lavori sicuri, i pensionamenti sicuri, le case senza inferriate, le porte senza serratura, il senso di comunità. E il buon senso.